Buonasera. Sì, grazie. Grazie a nome di tutto lo staff di Poietica, benvenuti a questa penultima puntata, penultimo incontro di Poietica. Continuiamo questa scia luminosa che ci porta sulle tracce della parola che arde, intesa anche come resistenza, come passione. Questa sera avremo un grande intellettuale di origine turca che vive a Parigi, Nedim Gürsel, il quale è stato processato ben 2 volte dal regime turco perché nel 1982 scrisse questo libro, La prima donna, pubblicata da Feltrinelli, qui in Italia, ed ebbe un processo intentato dal regime militare turco, perché in questo libro lui cercava di trovare una soluzione tra i turchi e i greci. In quegli anni, negli anni '80, c'era una guerra ai confini tra la Turchia e la Grecia e appunto il titolo era anche emblematico di una radice comune, quello della prima donna. Poi nel 2009 ha avuto di nuovo un processo perché pubblicò questo libro Le figlie di Allah e fu processato per blasfemia, poi fu prosciolto dall'accusa e da allora però scelse di andare a vivere in Francia, dove tuttora vive a Parigi, e di continuare lì nella Francia questa sorta di resistenza nei confronti del governo turco di Erdogan, e adesso ci dirà qualche cosa anche su queste vicende. Chiuderemo domani col grandissimo Raoul Zurita, adesso vi lascio con Nedim Gürsel e l'amico Jean Portante, straordinario poeta europeo e del Lussemburgo, però di origini abruzzesi. Il tutto sarà tradotto dal professore dell'Università del Molise, Carmine Di Mario. Io intanto vi ringrazio veramente di cuore di questa tenacia poietica e ci sentiamo domani sera. Di nuovo buona serata. Nedim Gürsel, Gian Portante, Carmine Di Mario. Di nuovo buona serata. Buonasera a tutti, sono felice di essere di nuovo qui a Campobasso, è già la 3ª volta, quasi mi compro un appartamento, così ci rimango, non ritorno più a Parigi. Sono molto felice e contento di presentarvi stasera al grande scrittore turco Nedim Gürsel. E vorremmo cominciare questa serata per creare un po' un'atmosfera con una piccola lettura tratta dall'ultimo libro che è stato tradotto in Italia di Nedim e che si chiama L'Angelo Rosso. Buonasera. Malheureusement, je ne parle pas l'italien. Purtroppo non parlo italiano, Mais j'aime beaucoup l'Italie. ma adoro l'Italia. Ce n'est pas 20 mots, car j'ai écrit aussi un livre sur l'Italie. Non è una bugia, perché ho scritto addirittura un libro sull'Italia. Mais là, on va un peu vers le nord. Ma nel libro parlo piuttosto del nord. Dans ce court passage que je vais lire, il est question de Berlin. In questo passaggio che vi vado a leggere e che si chiama Le questioni di Berlino.
Je ne me souvenais pas d'avoir jamais vu Berlin si désert, si entièrement enfoui sous la neige. Quand l'avion a commencé à descendre vers l'aéroport de Tegel, la première chose que j'ai vue, c'est un tapis blanc qui s'étalait à l'infini. Le ciel nuageux, couleur d'argent, commençait à s'assombrir. Le soleil était invisible. Dans cette clarté d'agonie terne et sans éclat, le monde semblait tout dépeuplé, irréel comme un conte ancien. Ensuite, j'ai peu à peu distingué les lacs gelés, les arbres surgissant de la neige et les toits blancs. Et bien sûr, la tour de la télévision rougeoyant dans le crépuscule. La première fois que je suis venu, j'ai appris que les Allemands de l'Ouest appelaient ce symbole de Berlin-Est l'asperge. À cette époque-là, il y avait le mur. La ville était coupée en deux comme une pastèque de Diyarbakır. Et cette tour qui faisait la fierté des habitants de la partie orientale est peut-être le seul souvenir de ce temps qui me fasse un peu rêver. Je me disais qu'il fallait absolument que je monte un jour là-haut, que j'aille m'y percher par défi, tel un oiseau migrateur, et que je regarde la ville et le mur étendu à mes pieds. Parfois, quand le temps était plus clair, quand le soleil brillait, une croix de lumière apparaissait sur les vitres du petit restaurant tournant, comme si Dieu prenait sa revanche sur le communisme. Erich Honecker avait fermé toutes les églises de Berlin-Est, mais il ne pouvait pas empêcher ces jeux de lumière. Il me serait facile maintenant de grimper au sommet de cette asperge et de contempler Kreuzberg et ses ruelles où se promènent mes compatriotes, les toits de Charlottenburg, les lacs et les forêts, le clocher en ruine de Kaiser Wilhelm Gedenkirche, qui rappelle la guerre et devant lequel jadis je passais tous les jours. Je m'étais certes familiarisé avec ces mots interminables attachés les uns aux autres à la manière des voitures de tramway de l'Est, avec les sons fermes et les inflexions rigides de ce beau parler, mais je ne savais pas la langue de Goethe. Ce qui m'intéressait alors, c'était le poète Nazım Hikmet, sur lequel j'écrivais un livre. Une serveuse a allumé la bougie posée sur la table. Elle avait rassemblé ses cheveux roux en queue de cheval sur sa nuque et enduit ses lèvres d'un rouge couleur brique. Elle portait un chemisier blanc sous un gilet rouge, un pantalon noir ajusté et soigneusement repassé, et une cravate rouge à pois blancs était nouée autour de son cou. Ses yeux bleus faisaient penser aux yeux étincelants qui, comme le dit Nazım Hikmet dans Kuvayi Milliye, allaient si bien à Mustafa Kemal. Ne vous formalisez pas si je cite ce poète à tout bout de champ. Je m'explique sans plus attendre. Je suis venu dans la capitale de l'Allemagne réunifiée pour récupérer des documents qui le concernent. J'aurais dû vous informer dès le début, mais la descente sur Tegel par ce temps de neige, le chemin interminable, la peur d'être en retard à mon rendez-vous et l'émotion, mêlée de tristesse, dois-je le dire, de revoir Berlin ont fait que j'ai oublié. La serveuse est revenue et m'a demandé ce que je désirais. J'ai failli répondre « les documents et que ça saute ». Malheureusement, ce n'était pas elle qui les détenait, mais un individu qui était en retard et dont je ne connaissais même pas le nom. J'ai commandé un café et une corne. Il n'y avait pas d'autres clients. Au bout d'un moment, l'établissement a commencé à se remplir. Cependant, la personne que j'attendais n'était toujours pas là. Non ricordo di avere mai visto una Berlino così deserta, così sepolta dalla neve. Quando l'aereo cominciò la discesa verso l'aeroporto di Tegel, la prima cosa che vidi fu una coltre bianca che si estendeva all'infinito. Il cielo nuvoloso, color argento, cominciava lentamente a imbrunire. Il sole non era visibile e la luce agonizzante, tenue e opaca,
La terra sembrava spopolata e irreale come una favola antica. Poi iniziai pian piano a distinguere i laghi ghiacciati, gli alberi che emergevano dalla neve e i tetti bianchi, e naturalmente la torre della televisione incandescente al crepuscolo. La prima volta che sono venuto a Berlino ho imparato che i tedeschi dell'Ovest chiamavano questo simbolo di Berlino Est l'asparago. C'era ancora il muro, la città era tagliata in due come un cocommoro di Diyarbakir e la torre, che era l'orgoglio dei abitanti della parte orientale, è forse l'unico ricordo dell'epoca che mi faceva un po' sognare. Talvolta pensavo di dover assolutamente salire su quella torre e, come un uccello migratore, appoggiarmi sul parapetto per guardare la città e il muro. A volte il cielo era limpido e il sole splendeva, una croce di luce appariva sulle finestre del piccolo ristorante panoramico, come se Dio avesse preso la sua rivincita sul comunismo. Erich Honecker aveva chiuso tutte le chiese di Berlino Est, ma non era riuscito a impedire i giochi di luci sui vetri della torre, simbolo della città e orgoglio del regime. Adesso potrei facilmente salire fino al ristorante in cima all'Asparago e contemplare Kreuzberg e i vicoli dove vagano i miei compatrioti, i tetti di Charlottenburg, i laghi e i parchi, il campanile spezzato della Kaiser Wilhelm Gedächtniskirche che porta con sé la memoria della guerra e davanti alla quale un tempo passavo tutti i giorni. Le parole interminabili attaccate le une alle altre come le vetture dei tram dell'Est, i suoni duri e le rigide inflessioni di questo bell'idioma mi erano familiari, ma nonostante il lungo soggiorno a Berlino non conoscevo la lingua di Goethe e, per dirla tutta, nemmeno le sue poesie. All'epoca l'unica cosa che mi interessava era il poeta Nazim Hikmet, sul quale stavo scrivendo un libro. La cameriera accese la candela sul tavolo, i capelli raccolti in una coda di cavallo, le labbra carnose e grosse, il rossetto rosso scuro, anzi rosso mattone. Indossava una camicia bianca sotto il gilet nero, pantaloni neri e ben stirati che aderivano perfettamente alla sua vita sottile e una cravatta rosa a pois bianchi. I suoi occhi azzurri mi ricordavano quelli scintillanti di Mustafa Kemal, lodati da Nazim in Kuwait Millier. Anche se vi ho parlato del mio interesse per Nazim Hikmet, la citazione per voi potrebbe non avere senso. Mi spiego senza ulteriori indugi. Sono tornato nella capitale della Germania riunificata per recuperare dei documenti sul suo conto. Avrei dovuto avvertirvi subito, ma l'atterraggio a Tegel con il tempo nevoso, la strada interminabile, la paura di presentarmi in ritardo al mio appuntamento e soprattutto l'emozione velata di te stessa, a essere sinceri, di rivedere Berlino mi hanno fatto dimenticare ciò che di importante c'era da dire. La cameriera tornò e mi chiese cosa volessi. Mancava poco che le rispondessi i documenti e subito. Purtroppo non li aveva lei, ma un individuo che era in ritardo e di cui non sapevo nemmeno il nome. Ordinai un caffè e un corn, a parte me non c'era nessun cliente. Da lì a poco il locale cominciò a riempirsi, ma della persona che aspettavo nemmeno l'ombra. Ecco, diciamo, l'inizio di questo romanzo, del quale parleremo un po' più in là, perché vorrei farvi un po' conoscere Nedim Gürsel, e dunque il nostro dialogo lo faremo in francese, poi ci sarà la traduzione di ciò che diciamo. Mon cher Nedim, tu es un écrivain turc vivant en France. Comment est-ce que tu as atterri en France et comment vit-on
quand on est partagé, disons, entre deux pays. Tu sei uno scrittore turco, ma vivi in Francia. Come sei arrivato in Francia e come si vive quando si è divisi tra due paesi? Eh bien, au début, ce n'était pas un choix, la France, mais une contrainte, car j'avais 20 ans au moment du coup d'État de 1971, que nous appelons curieusement le mémorandum des généraux, et je venais de publier dans une revue littéraire un article sur Gorki et Lénine. Et le procureur militaire, après le coup d'État, a demandé ma condamnation à 7 ans et demi de prison pour avoir écrit cet article. Non è stata una scelta ma una costrizione la Francia a seguito del colpo di Stato del 1971, periodo in cui avevo da poco pubblicato attraverso una rivista letteraria un articolo su Gorki e Lenin che mi è costata una condanna di 7 anni e mezzo in prigione che avrei dovuto quindi scontare in Turchia. Je voudrais citer cette très belle phrase de Paul Nizan, de son livre Aden Arabi. Paul Nizan dit: j'avais 20 ans. Vorrei citare questa frase del libro di Ibn al-Arabi, una frase bellissima dove dice: avevo 20 anni. Donc Paul Nizan dit: j'avais 20 ans, je ne laisserai personne dire que c'est le plus bel âge de la vie. Non lascerei nessuno dire che questa è l'età più bella della vita. Voilà, donc je suis venu à Paris car j'avais le choix entre la ville des Lumières et la prison turque. Ecco che sono arrivato a Parigi perché le alternative erano la Ville Lumière, la città delle luci, o la prigione. Et j'ai choisi Paris. E ho scelto ovviamente Parigi. Nedim, tu écris ceci quelque part, je ne sais plus exactement où. En Turquie, je rêvais de la France. Je voyais Paris comme la promesse d'une vie plus libre. Je lisais Sartre, Baudelaire, Verlaine. Tout mon être était tourné vers la culture française. Bizarrement, c'est à Paris que j'ai découvert toute la richesse de ma propre culture. Tu scrivi e dici: in Turchia sognavo la Francia, vedevo Parigi come la promessa di una vita più libera, leggevo autori come Sartre, Baudelaire, Verlaine e tutto il mio animo era rapito verso la cultura francese. Stranamente a Parigi che ho scoperto tutta la ricchezza di quella che è la mia cultura. Oui, cela peut paraître paradoxal, mais j'étais interne au lycée de Galatasaray à Istanbul. È paradossale, ero a fare un periodo di tirocinio al liceo Galatasaray ad Istanbul. Galatasaray n'est pas seulement une équipe de foot redoutable, mais aussi un lycée francophone. E Galatasaray non è soltanto una squadra di calcio, ma è anche un liceo francofono. Alors, tard la nuit, dans le dortoir, quand la lampe s'éteignait, E di notte nel dormitorio, quando la luce si spegneva, je rêvais de deux choses. sognavo due cose. Je rêvais d'abord des filles du lycée Notre-Dame de Sion, Sognavo all'inizio le ragazze del liceo Notre Dame. parce que nous étions 900 garçons. Eravamo 900 ragazzi. Maintenant, le lycée est mixte, mais de mon temps, il était seulement un lycée pour garçons. Ora è un liceo misto, ma tanto tempo fa era un liceo esclusivamente per studenti uomini. Alors, quand on est adolescent, évidemment, on rêve des femmes. Quando si è adolescenti evidentemente si sogna con frequenza le ragazze, Mais je rêvais aussi de la ville de Paris, ma sognavo anche quella che è la città di Parigi.
parce que j'avais découvert la poésie de Baudelaire perché avevo scoperto la poesia di Baudelaire et aussi Sartre, à l'époque, venait d'avoir le prix Nobel qu'il avait refusé. e oltretutto Sartre in quel periodo era stato nominato per il premio Nobel che però aveva rifiutato. Donc, j'ai évolué dans ce milieu francophone. Dunque sono cresciuto, sono evoluto in questo luogo francofono, Mais je suis toujours resté fidèle à ma langue maternelle. anche se sono rimasto sempre fedele a quella che è la mia lingua madre. J'ai écrit par la suite pratiquement tous mes livres en turc. Di conseguenza scrivo fondamentalmente tutti i miei libri in turco Et c'est à Paris, à l'université de la Sorbonne, ma è a Parigi all'Università della Sorbonne et plus tard à l'école des langues orientales, e più tardi alla scuola di lingue orientali que je me suis orienté vers les études de turcologie. che mi sono orientato verso gli studi di turcologia, Comme si Paris m'avait rapproché de mon pays et des sources que j'ai utilisées dans mes romans, des sources de l'histoire ottomane. e di conseguenza Parigi mi ha avvicinato a quello che è il mio paese, a quelle che sono le fonti che io ho utilizzato, da cui ho attinto per scrivere riguardo anche a quello che è la dimensione, l'universo e la storia ottomana. Par exemple, mon roman, le roman du Conquérant, Ad esempio il mio romanzo, il romanzo del qui se conquistatore, passe au moment du siège de Constantinople, che è Turchi. ambientato al momento dell'assedio di Costantinopoli da parte dei turchi et où il est beaucoup question de la ville d'Istanbul. e dove si parla tanto della città di Istanbul. Je l'ai écrit à Paris avec la nostalgie de ma ville. L'ho scritto a Parigi, ma con la nostalgia di quella che è la mia città natale. Tu es, à partir de là, assis entre deux chaises, en quelque sorte, entre deux cultures. Tu as parlé de la langue turque dans laquelle tu écris, mais tu as aussi dit ceci: la langue française structure ma réflexion. J'écris en turc parce que j'ai un rapport affectif à ma langue et que c'est elle qui détermine ma sensibilité, mais je pense en français et cela s'en ressent dans mon écriture. Dici di avere quasi il piede in due staffe su due pezzi di terra e poi citi anche quella che è la lingua francese e riguardo a questa dici il francese struttura quello che è il mio pensiero. Scrivo in turco perché ho un rapporto affettivo con quella che è la mia lingua ed è questa che determina la mia sensibilità, ma penso in francese e di questo mio pensare in francese la scrittura ne risente. Oui, disons que la langue de Descartes, qui ne supporte pas les envolées lyriques, È la lingua di Cartesio che non sopporta i voli pindarici, me permet de mieux réfléchir mi permette di riflettere meglio sur la littérature. su quella che è la letteratura. Donc, mes essais, Dunque i miei saggi, i miei scritti, je les écris surtout en français. li ho scritti soprattutto in francese, Mais pour ce qui est de la fiction proprement dite, ma per quello che è la fiction propriamente detta, c'est-à-dire mes romans, vale a dire i miei mes romanzi, nouvelles le mie novelle et aussi mes récits de voyage, e i miei resoconti di viaggio, dont ce livre sur l'Italie, di cui anche il libro je sull'Italia, les écris en turc. e li scrivo in turco. Comme ça, je suis un peu assis entre deux chaises, c'est vrai, Così mi trovo seduto su due sedie con il piede in due staffe. D'ailleurs, j'ai publié il y a quelque temps un article là-dessus. D'altronde ho pubblicato anche un articolo qualche tempo fa Et le titre est le suivant: Le soupir du Turc
assis entre deux chaises. E il titolo letteralmente recita Il sospiro del turco seduto su due sedie. Aujourd'hui, dans ton pays, tu retournes. Tes livres parfois sont censurés, parfois on te fait encore des procès, mais disons ne pèse plus sur toi le poids de l'exil. Torni adesso nel tuo paese dove però i libri sono censurati, ci sono ancora dei processi in corso, ma non c'è più il peso di una volta rispetto a quello che scrivevi. Oui, pour avoir écrit des romans, Per aver scritto semplicemente dei romanzi, je me suis trouvé 3 fois devant le juge. mi sono trovato 3 volte davanti un giudice. La première fois, c'était pour mon premier livre, La prima volta per il mio primo libro, qui s'appelle Un long été à Istanbul. che si intitola Una lunga estate ad Istanbul. On m'a reproché d'avoir offensé les forces de sécurité nationale. L'accusa era quella di aver offeso quella che è la forza pubblica nazionale, l'esercito. La deuxième fois, c'était à l'occasion de mon roman La première femme. La seconda volta in occasione del mio secondo romanzo dal titolo La première femme, la prima donna. Ce roman a été traduit en italien E questo è stato tradotto, questo romanzo è stato tradotto anche in italiano et on m'a reproché d'avoir offensé la morale publique. e mi è stato rimproverato di aver oltraggiato la morale pubblica. Et la troisième fois, c'était pour mon roman Les filles d'Allah. E la terza volta con il romanzo Le ragazze di Allah. Alors là, on m'a reproché d'avoir dénigré les valeurs religieuses de la population. E in quell'occasione l'accusa è stata di aver denigrato quelli che sono i valori religiosi di un intero popolo. Mais j'ai été acquitté. Ma Chaque sono fois. stato prosciolto ogni volta, Je n'ai pas été condamné non sono mai stato condannato et je vais et je viens librement aujourd'hui. e viaggio liberamente al giorno Mais d'oggi. d'autres écrivains, Ma altri scrittori, dont le grand poète Nazım Hikmet, dont nous parlerons tout à l'heure, ont payé beaucoup plus cher. di cui grandi poeti, di cui andremo a parlare più avanti, hanno pagato un prezzo molto più caro rispetto al mio. Nazım Hikmet a passé 16 ans de sa vie dans les prisons d'Anatolie. Un poeta turco ha trascorso più di 7 anni. Nazim Hikmet. Nazim Hikmet, grazie. Tout simplement pour son engagement politique. Ha passato oltre 7 anni nelle prigioni turche a causa del suo semplice impegno politico. Et aujourd'hui aussi, malheureusement, mon pays connaît beaucoup de difficultés E al giorno d'oggi il mio paese continua a conoscere tante difficoltà en ce qui concerne la liberté d'expression. per quanto riguarda la libertà di espressione. C'est comme la marche des janissaires, notre évolution vers la liberté d'expression. È come la marcia dei... come la rendiamo? Les soldats ottomans, Dei soldati ottomani. parce que quand ils partaient à la conquête de l'Europe, Quando partivano alla les conquista janissaires, dell'Europa, ils faisaient 2 pas en avant et 1 pas en arrière. facevano 2 passi in avanti e un passo C'est indietro. comme ça qu'ils marchaient. E la Turchia funziona in questo modo. Je voudrais ici intercaler une question, puisque chaque fois peut peser sur toi la censure. Est-ce que quand tu te mets à écrire des livres, tu fais attention? E dato che su quello che scrivi pesa sempre la censura, ogni volta che ti accingi a scrivere presti attenzione a questa cosa. Je me suis beaucoup battu pour ne pas m'autocensurer. Mi sono battuto tanto per non autocensurarmi. Je me suis battu avec moi-même. Mi sono battuto contro me stesso. Mais je constate aujourd'hui avec grande amertume Ma oggi constato con grande amarezza que c'est un poids. che ciò è un peso, tutto questo è un peso.
Il y a longtemps, j'ai écrit une nouvelle qui s'appelle Le cimetière des livres non écrits. Un po' di tempo fa ho scritto una novella intitolata Il cimitero dei libri non scritti. Dans cette nouvelle, il est question d'un écrivain qui écrit, mais ses phrases s'envolent et sont mises sous scellé dans une cave. Donc le livre ne paraît jamais. Il libro non appare mai perché quello che lo scrittore scrive prende il volo e sembra andarsi a nascondere in delle fosse, in delle caverne. C'était un récit fantastique È un resoconto fantastico qui est devenu par la suite une réalité. che però per assurdo in realtà è diventato reale. Parce que je viens d'écrire un livre sur le prophète de l'islam. Perché ho finito, poco tempo fa, ho finito di scrivere un libro sul profeta dell'Islam. Je l'ai écrit directement en français L'ho scritto di getto in francese parce que c'est une analyse de la perception de Mohammed en Occident. perché è un lavoro su come Maometto viene percepito in Occidente Notamment dans la littérature. e in particolare nella letteratura. Eh bien, mon éditeur turc n'ose pas le publier. E il mio editore turco chiaramente non osa pubblicarlo. J'ai fait une version turque, Ho redatto una versione in turco, mais mon éditeur n'ose pas le publier. ma il mio editore non osa affatto pubblicarlo. Et j'espère que la Turquie ne va pas finir par être le cimetière des livres non publiés et non écrits. E per questo spero che la Turchia non finisca per essere il cimitero dei libri scritti e non pubblicati. Oui, cela m'amène à te poser cette question qui me vient maintenant. Tu écris pour qui en fait? Pour les Turcs ou pour les Français? A questo punto mi viene da chiederti questa cosa. Per chi scrivi? Per i turchi o per i francesi o per altre persone? À vrai dire, quand j'écris, je ne me pose pas cette question. Quando scrivo questa domanda non me la pongo. J'écris car j'ai quelque chose à dire. Scrivo perché ho qualcosa da dire. Mais une fois que le livre est publié, Ma una volta pubblicato il libro, j'aimerais qu'il touche le plus de monde possible. mi piacerebbe che tocchi quante più persone, quanti più animi possibile. Et ce n'est pas toujours le cas parce que je n'écris pas des best-sellers. E non è sempre il caso perché non scrivo dei best seller. Mais je n'ai pas un prototype de lecteur, un profil de lecteur pour mes livres. Non ho un profilo esatto di lettore per quelli che sono i miei libri. Nous ne savons pas, un livre peut avoir une vie longue Non lo sappiamo, un libro può avere una vita lunga et parfois tomber dans l'oubli e a volte cadere anche poi nell'oblio et revenir comme un revenant. e tornare come un redivivo. C'est ce que Umberto Eco appelle l'œuvre ouverte. È ciò che Umberto Eco definisce l'opera aperta. Le lecteur apporte, selon sa propre histoire et sa subjectivité, un sens au livre. Ed è il au texte. lettore che al testo, in base a quella che è la sua soggettività, il suo vissuto, apporta qualcosa al testo scritto. Il y a, Nedim, dans tes livres, beaucoup de nostalgie pour la Turquie. Je pense même de la nostalgie par rapport à l'enfance, comme c'est le cas dans le pays des poissons prisonniers, n'est-ce pas, où tu parles de Balis, je crois que c'est Balıkesir. Balıkesir, sans point du turc. C'est difficile de dire les noms Topkapı. en turc. On est là dans la région de Marmara. Oui. Donc, voilà. Et c'est là que tu as passé ton enfance. Donc, et on retrouve donc cette nostalgie pour ce début. Perdu quelque part, mais que l'exil n'a pas effacé. Nei tuoi libri traspare una
dose di nostalgia, una nostalgia per la tua terra, una nostalgia anche legata all'infanzia che tu hai trascorso a Balıkesir, nella zona di Marmara, e di cui parli nel romanzo Il paese dei pesci prigionieri. Il y a un poète mystique d'Anatolie C'è un poeta mistico qui a dell'Anatolia écrit ceci. che ha scritto questo. O mahiler ki derya içredir, deryayı bilmezler. Traduction. Abbiamo capito. O mahiler ki derya içredir, deryayı bilmezler. Ces poissons qui sont dans l'océan Questi pesci che sono nell'oceano ne savent pas ce qu'est l'océan. non sanno che cos'è l'oceano. Il faut qu'ils sortent de leur environnement È necessario che escano da quello che è il loro ambiente pour prendre conscience de cela. per prendere coscienza di questo. Et c'est ce qui s'est passé avec moi. Ed è quello che è successo a me. Quand j'étais à Istanbul, Quando ero ad Istanbul, j'étais un poisson dans le Bosphore. ero un pesce nel Bosforo. Ça m'était égal. Je ne Per me savais era pas tutto ce uguale. qu'était le Bosphore. Non sapevo che cosa Il a fosse il fallu que je Bosforo. sorte, Ed è stato necessario che io uscissi, que je vienne à Paris, che io mi recassi a Parigi, comme je viens de l'expliquer, come ho appena pour spiegato, que je prenne conscience de l'importance qu'avait pour moi la ville d'Istanbul. per prendere coscienza di quanto contava per me la città di Istanbul, D'où la présence de cette ville dans mes livres. da cui la presenza di Istanbul ricorrente in quelli che sono i miei libri. Et alors, elle est quoi, cette présence d'Istanbul? Qu'est-ce que c'est Istanbul pour toi? Che cos'è Istanbul? Che cos'è questa presenza per te? C'est une ville où j'ai grandi, È una città, è la città dove sono cresciuto, où j'ai connu mes premières fois. dove ho conosciuto quelle che sono state le mie prime volte, le mie prime esperienze. La prima donna, La prima donna, la première bouteille de raki, la prima bottiglia di liquore, Raki? que La le grappa. président Erdogan ne m'entende pas parce que lui, il n'aime pas qu'on boive de l'alcool. che non mi stia ascoltando il presidente Erdogan perché non gli piace chi beve alcol. Une fois, j'ai allumé la télévision à Istanbul. Una volta ho acceso la televisione ad Istanbul Monsieur Erdogan était en train de parler. e il presidente Erdogan stava parlando. Alors, je n'avais pas envie de l'écouter. Non avevo voglia di dargli J'ai retta. zappé Ho fatto zapping sur une autre chaîne. su un altro Ah, il canale était toujours là. ed era anche su quell'altro canale. J'ai zappé. Ho Je dis vrai, hein. zappato di nuovo Il était là, sur la troisième ed chaîne. era su un terzo canale Et il disait, au lieu de boire du vin, e diceva anziché bere mangez du vino, raisin. mangiate dell'uva passa. Bon, je ferme la parenthèse. Donc, la ville des premières fois, Istanbul. Mais aussi, c'est un mythe littéraire. È un mito letterario la città di Istanbul, al di là delle prime volte, delle mie prime esperienze. Beaucoup d'écrivains ont parlé de la ville d'Istanbul. Tanti scrittori hanno parlato della città di Istanbul, Des Français, francesi, des Italiens, italiani, mais aussi beaucoup de Turcs. ma anche gli stessi scrittori turchi. Et donc, c'est une métaphore et aussi une légende littéraire. Ça m'intéresse aussi pour cela. È una metafora, è una leggenda letteraria ed è anche questo che scatena il mio interesse. Et je dirais même que cette ville est devenue, surtout dans mes romans, un personnage. E direi che soprattutto questa città nei miei romanzi è diventata un vero e proprio personaggio, Un actant du récit, pour reprendre un jargon. un agente del resoconto, un personaggio del resoconto. Parlons un peu, je me souviens que tu es venu au Luxembourg, qui est mon pays où je suis né, pour parler du désir d'Europe.
il y avait chez toi, et il y a encore un désir d'Europe. Il y avait en Turquie, mais peut-être il n'y a plus un désir d'Europe. Et il y avait en Europe à un certain moment une volonté de répondre à ces désirs, mais cette volonté, je pense, elle disparaît de plus en plus. Où en sommes-nous? Quando sei venuto in Lussemburgo hai parlato della volontà e anche del desiderio di quella che è la Turchia all'interno dell'Unione Europea. A che punto è questo desiderio? È qualcosa che si avvicina o che scompare? La Turquie est candidate à l'Union européenne La Turchia è candidata depuis longtemps déjà. da tanto tempo ad entrare nell'Unione Europea. 1963. Depuis 1963. Oui, exactement. Ça fait longtemps. È tanto Et tempo. quand les négociations d'adhésion E quando i negoziati di ont adesione commencé hanno en iniziato octobre 2005, nell'ottobre del 2005, il y a eu un enthousiasme, c'è stato un forte entusiasmo car je veux que mon pays adhère à l'Union européenne. e io vorrei che il mio paese aderisse all'Unione Europea Et ça aurait été une bonne chose pour les deux parties. e sarebbe stata una cosa buona per entrambe le parti. Malheureusement, la Turquie s'est éloignée progressivement de cette perspective européenne. Sfortunatamente la Turchia si è progressivamente allontanata da questa prospettiva europea. Aujourd'hui, je constate avec grande amertume que le dossier est clos. E oggi con grande amarezza constato che il processo è fermo, se non addirittura chiuso. Certes, la Turquie reste encore candidate, La Turchia è ancora un paese mais candidato, personne n'y croit, ni l'Europe, ni la Turquie elle-même. ma nessuno ci crede più, né l'Europa né la Turchia stessa. Parce que pour adhérer à l'Europe, il faut respecter les valeurs de l'Union européenne, les valeurs démocratiques. Per aderire all'Europa occorre rispettare quelli che sono i valori europei e i valori della democrazia, Comme l'état de droit, lo Stato di diritto, comme les droits de l'homme, i diritti dell'uomo, comme la liberté d'expression, la libertà di espressione, comme la laïcité. la laicità. Et la Turquie s'éloigne de ces valeurs. E la Turchia si trova lontana da questi valori. Mais il y a aussi des torts du côté européen. Ma c'è anche la contrapparte europea. Il y a eu de la part de certains pays européens, C'è stato un periodo da parte di alcuni paesi europei, dont la France, tra cui la Francia, un discours de rejet, un discorso di rifiuto, notamment de la part de l'ex-président Sarkozy. soprattutto da parte dell'ex presidente francese Sarkozy. Ce discours de rejet a été très mal vécu en Turquie. Questo discorso, questo clima di rigetto è stato mal vissuto in Turchia. À cette époque, j'ai écrit un pamphlet E in quel periodo ho scritto un pamphlet pour dire aux Français que la Turquie méritait d'être dans l'Europe. per dire ai francesi che la Turchia meritava di essere parte dell'Europa. Ce livre s'intitule La Turquie, une idée neuve en Europe. Questo libro si intitola La Turchia, un'idea nuova in Europa. C'était une référence à Saint-Just, Era un riferimento a San Giusto, qui a dit pendant la Révolution française, le bonheur est une idée neuve en Europe. che durante la rivoluzione francese ha detto Saint-Just. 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 Si chiamava Saint-Just, questo rivoluzionario, no? Ok? Mais aucun journaliste français ne l'a remarqué. Ma nessun giornalista référence a francese Saint-Just. ha notato il riferimento a Saint-Just. Bref, maintenant, l'adhésion de la Turquie n'est plus à l'ordre du jour, même si la Turquie reste candidate. Attualmente quindi l'adesione della Turchia non è più non è più un punto all'ordine del giorno, anche se la Turchia resta un paese candidato.
Mais peut-être y a-t-il de l'espoir dans le sens où les dernières élections municipales qui se sont déroulées il y a quelques jours, où Erdogan n'est pas sorti en grand vainqueur, et même dans les grandes villes comme Istanbul et Ankara, il a des problèmes. Ci sono ancora delle speranze, visto anche gli sviluppi in quelle che sono le elezioni comunali in città grandi come Istanbul o Ankara, o Erdogan vuole imporsi e fare marcia indietro? Sì, è che non è stato eletto lì, ha perso le elezioni in queste due grandi città. Oui, les dernières élections municipales représentent à mes yeux une petite lueur d'espoir. Le ultime elezioni rappresentano un piccolissimo filo di speranza, Parce que les grandes villes, perché le grandi città comme Ankara, come Ankara, comme Adana, comme Mersin Mersi et comme Istanbul, e come la stessa ont Istanbul basculé dans l'opposition. sono passate all'opposizione, hanno Me- vacillato. Erdogan, qui a été aussi le maire d'Istanbul, Ma Erdogan, che è stato anche sindaco di ne veut pas Istanbul, lâcher Istanbul. non vuole mollare Istanbul Et ils sont depuis maintenant 12 jours ed è da 12 en train giorni de recompter les voix con il riconteggio di voti in corso. Il se peut que les élections soient renouvelées à Istanbul. E vorrebbe che fossero restituite delle votazioni ad Istanbul, Sì, annullate. annullate e restituite. Parce que Istanbul, c'est 15 millions d'habitants. C'est Anche comme per- un pays. Anche perché Istanbul conta 15 milioni di abitanti e sembra una nazione a sé. Le budget de la ville, c'est 5 milliards d'euros. Sì, il budget il y a une della rente. città sono 5 miliardi di euro, il budget della città. Il y a une rente que le parti d'Erdogan, l'AKP, ne veut pas perdre. Ed è un bottino che il partito di Erdogan non vuole assolutamente perdere. Nous verrons bien ce soir, Vedremo ou stasera peut-être demain o matin, forse domattina ce qui se passera avec Istanbul. ciò che succederà ad Istanbul. Parlons un peu maintenant, Nedim Gürsel, de toi et l'Italie. Donc il y a ce livre dont tu nous as déjà parlé, hein, qui est un récit de voyage. Tu fais beaucoup de récits de voyage, hein, donc. Mais l'un d'entre eux, c'est en Italie. Mais il y a eu aussi un livre qui, malheureusement, n'a pas été traduit en italien, qui s'appelle Les Turbans de Venise. C'est curieux qu'il ne soit pas traduit, alors que 5-6 de tes livres ont été traduits. Et dans ce Turban de Venise, le héros du livre, Kamil Uzman, qui est un professeur turc, n'est-ce pas, de l'histoire de l'art, il va à Venise pour y trouver les traces de l'influence ottomane dans la peinture de la Renaissance italienne. Parliamo un po' dell'Italia di cui hai scritto e di cui hai scritto anche in questo libro che si chiama I turbanti di Venezia, ma che non ha ancora visto la traduzione in italiano, dove il personaggio di questo romanzo, Kamil Uzman, si reca a Venezia per ritrovare in cerca delle tracce dell'influenza ottomana nella pittura del Rinascimento italiano. Oui, Les Turbans de Venise est un roman dont le personnage principal, Kamil Uzman, est un historien de l'art. È un romanzo dove il personaggio principale è uno storico dell'arte. Il va à Venise pour faire une recherche sur Gentile Bellini, Si reca a Venezia per fare una ricerca su Gentile Bellini, peintre officiel du Palais des Doges au XVe siècle, pittore ufficiale del Palazzo dei Dogi nel XV secolo, qui a fait le portrait de Mehmed II, che ha realizzato que nous appelons le conquérant. il ritratto di Maometto II, che in Turchia conosciamo come il Mehmet conquistatore. Mehmet Mehmed II, parce qu'il a conquis Byzance.
perché Istanbul. Mehmed ha conquistato Bisanzio che poi è diventata Istanbul. Et il a fait après la guerre avec la République de la Sérénissime. E ha lottato, ha fatto guerra con la Repubblica della Serenissima, quindi con Venezia, Pendant plus de 10 ans. per più di 10 anni. Il y a aussi le cas de Otranto, C'è où anche, les Turcs ont débarqué à Otranto tanto che i turchi hanno sbarcato ad Otranto à l'époque de Mehmed II. nel periodo di Mehmed Donc II. Mehmed II a fait la guerre avec l'Italie, Mehmed ha fatto la guerra con l'Italia, mais une fois le traité de paix signé, ma una volta siglato il trattato di pace, la première chose qu'il a faite, la prima cosa fatta c'est de demander un peintre è di chiedere un pittore, pour se faire son portrait, e di chiedere all'Italia un pittore per farsi fare il suo malgré ritratto, l'interdiction de l'image dans l'islam. malgrado l'immagine sia vietata nell'Islam e dall'Islam. Donc, le personnage dans le roman fait le voyage à l'opposé. Gentile Bellini est allé à Istanbul. Quindi il personaggio fa il viaggio al contrario, Gentile Bellini che si è Il a recato fait ad le portrait Istanbul, du sultan. ha realizzato il ritratto del sultano Et mon personnage vient à Venise, e il mio personaggio viene a Venezia 5 siècles plus tard, 5 secoli dopo pour en savoir davantage sur ce peintre. per sapere su questo pittore, Mais il découvre le frère Giovanni Bellini, ma scopre il fratello Giovanni qui est Bellini, encore un plus grand peintre. che è un pittore ancora più Et il grande, découvre les Madonnes. e scopre De le Giovanni Madonne Bellini. di Giovanni Et comme Bellini. il a perdu sa mère E, dans com- son enfance, e dato che aveva perso sua madre durante l'infanzia, il a la nostalgie de la mère, avverte la de sa nostalgia propre mère, di sua madre, qui s'identifie à l'image de la Vierge che identifica nell'immagine della peinte Vergine, par Giovanni. dipinta da Giovanni Bellini. Il travaille à la bibliothèque Correr, Lavora Venise. nella biblioteca di Venezia, mais dans chaque roman, il faut une histoire d'amour. ma in ogni romanzo c'è una storia di amore. Ce n'est pas une obligation, mais d'habitude, c'est comme ça. Non è un obbligo, ma di norma in un romanzo è qualcosa che Et c'è il sempre. tombe amoureux de la bibliothécaire Lucia. E si innamora della bibliotecaia Lucia. Et ce roman raconte, comme tu as dit, la rencontre de deux mondes, E questo romanzo, come hai detto, racconta dell'incontro di due mondi, l'Occident et l'Orient, Oriente ed Occidente, à travers la peinture vénitienne. attraverso la pittura veneziana. Voilà, c'est aussi un roman sur Venise et Istanbul. È un romanzo dunque su Venezia ed Istanbul. Je l'ai écrit en partie à Venise. In parte l'ho scritto a Venezia, C'est une longue histoire. è una storia lunga. Donc, adesso parlo io di te. Donc, ce livre n'a pas été encore traduit en italien, mais il y a d'autres livres qui ont paru ici, La prima donna, il romanzo del conquistatore, L'ultimo tranvia, Nel paese dei pesci prigionieri, di cui abbiamo già parlato, e L'angelo rosso. Et vorrei adesso che ci fermasse. Je voudrais maintenant qu'on s'arrête un peu sur l'Angelo Rosso, l'ange rouge. C'est un livre sur Nazim Hikmet, le grand poète, hein, mais l'ange rouge, ce n'est pas lui. Hein. Même si Hikmet est, à l'instar de Pablo Neruda ou d'un Louis Aragon, le poète communiste rouge par excellence. E soffermiamoci adesso sul libro L'angelo rosso, su Nazim Hikmet, anche se non è lui ad essere l'angelo rosso, malgrado è a livelli di un Pablo Neruda o un Louis Aragon, e dunque il poeta comunista per eccellenza. Oui, L'Ange rouge est un roman qui interroge
le XXe siècle, L'Angelo Rosso è un romanzo che interroga il XX qui a secolo, été, à mon sens, le siècle du communisme. che per me è stato il secolo del comunismo. Si l'on considère qu'on entre dans le siècle avec la révolution d'octobre, Se lo si considera il secolo in cui è avvenuta la rivoluzione di ottobre, avec l'insurrection spartakiste à Berlin, con l'insurrezione a Berlino, et on sort du communisme à la fin avec la chute du mur de Berlin. e si esce novembre fuori dal 89. comunismo con la caduta del muro di Berlino a novembre dell'89. Et le poète turc Nazım Hikmet, E questo poeta turco, Nazım Hikmet, comme certains grands poètes de sa génération, come anche altri poeti grandi della sua generazione, comme Neruda, comme Aragon, come Neruda, Aragon, comme Ríchos en Grèce, par come exemple, Riccio Sangres per esempio, c'était une génération de grands poètes qui ont cru au lendemain qui chantent. hanno creduto, è una generazione di grandi poeti che hanno creduto nel domani che cambia fondamentalmente. Sì, domani che cantano, Canta. dunque alla rivoluzione. Et j'ai construit ce roman sur 3 villes, E ho costruito questo romanzo su 3 città. Istanbul, où Nazım Hikmet a grandi Istanbul, dove Nazım Hikmet è au cresciuto début du XXe siècle, all'inizio del XX secolo, Moscou, où il s'est exilé après être sorti de la prison, Mosca, dove si è esiliato all'uscita, al rilascio dal carcere, mais où il a été déjà jeune communiste. dove era stato già giovane comunista Il a vécu la révolution d'octobre. e ha vissuto la A Mosca. rivoluzione di ottobre a Mosca. Et puis Berlin, E poi Berlino, qui est une ville emblématique des grandes tragédies du XXe siècle. che è una città emblematica delle grandi tragedie del XX secolo. Donc c'est un roman, ce n'est pas une biographie. Questo romanzo non è una Il biografia, y a des personnages, ci sono dei personaggi, une histoire d'amour entre le biographe de Nazım Hikmet et une jeune femme berlinoise. una storia d'amore tra il biografo di Nazım Hikmet e una giovane berlinese, Mais L'Ange Rouge est un livre qui essaye de comprendre l'engagement de ces grands poètes pour une cause qui n'existe plus aujourd'hui. C'est fini, on est sorti du ma communisme. l'Angelo Rosso è un romanzo sulla causa sposata da questi poeti, che è causa che oggi in parte non esiste più. Cet ange rouge, donc, le biographe, il va à Berlin parce qu'il veut le rencontrer. Et l'ange rouge, c'est un espion, c'est un membre des services secrets De la Stasi. de la Stasi allemande, et qui a fait un dossier sur Hikmet. Et bien entendu, un biographe doit être très content, puisqu'il va rencontrer presque un livre qu'on a déjà écrit sur Nazım Hikmet, même si c'est à travers les yeux, disons, des services secrets. Donc il y a aussi un livre dans le livre. Questo biografo si reca a conoscere Nazım Hikmet, ma in realtà è un informatore, una spia della Stasi. No, diciamo, il biografa va a Berlino perché è stato contattato da qualcuno che ha scritto su Hikmet, e questo è una spia dei servizi segreti, perché quando Hikmet stava a Berlino aveva un dossier della Stasi, che erano i servizi segreti, no? Dunque lui ha già un libro scritto quasi su Hikmet, e questo interessa molto il biografo, perché gli darà la possibilità di sapere un po' di più su Hikmet. C'est exact, c'est un personnage qui s'appelle Ali al-Bayrak, È un personaggio che si chiama Ali al-Bayrak, qui a été communiste comme Nazım Hikmet, che è stato comunista come Nazım Hikmet, membre du Parti communiste turc clandestin, membro del Partito Comunista Turco clandestino,
Il a fait de la prison avec Nazım È Hikmet. stato in prigione con Nazım Hikmet, Mais il était homosexuel ma era omosessuale et éperdument amoureux de Nazım Hikmet. e perdutamente anche innamorato di Nazım Hikmet. Mais Nazım Hikmet ne s'intéressait qu'aux femmes. Ma Nazım Hikmet si interessava soltanto alle donne. Et plus tard, il a été en exil comme Nazım Hikmet à Moscou. E in seguito, come Nazım Hikmet, è stato anche lui esiliato a Mosca Et Stasi, les services secrets est-allemands, e la Stasi, i servizi segreti tedeschi, voulait qu'il écrive des rapports sur le comportement de Nazım Hikmet. volevano che scrivesse sul comportamento e su quelli che erano i rapporti di Nazım Hikmet. Donc il est devenu un mouchard. Dunque è diventato uno spione, un informatore, Mais Nazım Hikmet ne savait pas qu'il l'avait trahi. ma Nazım Hikmet non sapeva che Ali lo avesse tradito. Et ce personnage, Ali al-Bayrak, quand il vieillit à Berlin, E questo en exil, personaggio di Ali al-Bayrak, quando invecchia a Berlino, il a des regrets. ha dei rimorsi Donc il fait appel au biographe e quindi fa appello al Nazım biografo di Nazım Hikmet pour qu'il vienne à Berlin perché si rechi a Berlino pour lui donner les rapports secrets qu'il a donnés à Stasi. per farsi restituire i rapporti segreti che aveva dato alla Stasi. Mais j'aimerais vous raconter une petite anecdote Vorrei- à propos de ce roman, Vorrei raccontarvi un parce piccolo que la aneddoto question qui est l'ange rouge per la m'a questione été posée. Vous pouvez imaginer par qui? per la questione di chi è l'angelo rosso. La domanda che mi è stata posta, provate ad immaginare un po' da chi. Eh bien, par le pape Francesco. E la domanda mi è stata fatta niente di meno dal Papa Francesco. Parce qu'il y a 2 ans, 2 anni fa j'étais invité à une rencontre sur le dialogue interreligieux à Assisi. ero stato invitato ad un incontro sul dialogo interreligioso ad Assisi. Comme j'ai travaillé sur le prophète de l'islam, Dato che ho lavorato sul profeta, sui profeti dell'Islam, il m'avait demandé de parler un peu du dialogue interreligieux mi aveva chiesto di parlare un po' del avec les dialogo représentants, interreligioso avec les représentants du haut rang con i rappresentanti des orthodoxes, des musulmans et des catholiques. delle religioni musulmana, ortodossa e cattolica. Et le pape est venu nous rendre visite E à la réunion. il Papa è venuto a farci visita durante questa riunione Et l'Angelo Rosso venait de paraître en Italie. e l'Angelo Rosso era appena uscito in Italia. Alors je me suis précipité dans une librairie, je l'ai acheté pour l'offrir au pape. Allora di corsa sono andato in una libreria per comprarlo e donarlo al Papa. Alors je lui ai dit, Saint-Père, je vous offre Allora gli ho mon detto, dernier roman Sua Santità le offro il qui mio vient de romanzo paraître en Italie. che è appena uscito in Italia. Il a pris comme ça le livre, Lui ha preso il libro il a dit, ah, Angelo Rosso, qui est cet ange rouge? Chi è quest'angelo Chi è rosso? Dio? Chi è? Et j'ai pas osé dire au pape que c'était un homosexuel, un communiste. E io non ho avuto però il coraggio di dire al Papa Un che l'angelo traître. rosso è un comunista, è un omosessuale, È una spia. una spia. Je lui ai dit, Saint-Père, si vous avez un peu de temps, jetez un coup d'œil et vous allez le découvrir vous-même. Santo Padre, se ha un po' di tempo, ci dia un colpo d'occhio così lo scoprirà da solo. Voilà l'histoire, la petite anecdote. Il faut dire que le livre de l'histoire entre le biographe donc et l'agent, l'ex-agent de la Stasi, donc qui est une partie du livre, est aussi construit un peu comme un roman d'espionnage, puisque cet espion, ce mouchard, il donne rendez-vous
à ton biographe, mais il ne vient pas au rendez-vous, mais il l'observe, il est là, mais il l'observe de loin. Après, il donne un deuxième rendez-vous, et il y a comme un fil à travers le roman des rendez-vous avant que ne se fasse la rencontre. Quindi può essere definito anche un romanzo di spionaggio, visti quelle che sono le vicende tra l'informatore e il biografo, quindi una serie di appuntamenti ma che non vengono attesi. Sì, però è lì, lo osserva. Lo osserva da lontano. E poi gli telefona per dirgli ti ho visto. Il y a une sorte, c'est vrai, de parodie du roman d'espionnage. In realtà è una sorta di parodia del romanzo di spionaggio. Parce que j'ai écrit ce roman en partie à Berlin, Perché in parte ho scritto questo romanzo a Berlino, à Wannsee, au bord du lac de Wannsee, où il y a une résidence pour écrivains. sul bordo del lago di Wannsee, dove c'è una residenza per scrittori. Et à Wannsee, il y avait un pont quand il y avait les deux villes, Berlin-Est et E in Berlin-Ouest. questa zona si incontrano le città, Berlino, c'era un ponte che collegava Berlino Est e Berlino Ovest, Où l'on procédait à l'échange des espions. dove hanno messo sotto processo gli scambi tra spie. J'ai voulu créer une atmosphère comme ça de Berlin, Ho voluto ricreare un'atmosfera di Berlino des années 60, au début de la construction du mur. un'atmosfera degli anni 60, quando all'inizio è stato costruito il muro. Donc il y a un des protagonistes, c'est l'agent, et puis il y a le biographe qui te ressemble beaucoup. E poi c'è il biografo di questo romanzo che sembra somigliare tanto a te. Les personnages qu'on créait I personaggi che sono stati creati finissent par ressembler à leur créateur. finiscono per assomigliare a chi li ha creati, Ou le contraire, o il contrario, l'écrivain finit par ressembler à ces personnages. lo scrittore finisce per Dans les deux somigliare ai propri personaggi, è a doppio senso, Même si parfois cela paraît invraisemblable. anche se a volte tutto ciò sembra strano, inverosimile. Par exemple, vous savez que le roman de Flaubert, Madame Bovary, Sapete che il romanzo di Flaubert, Madame Bovary, a été interdit è stato vietato à une époque, durante tutta un'epoca, à l'époque de Flaubert. durante il periodo contemporaneo di Flaubert. Et l'auteur a été jugé. E l'autore è stato messo sotto accusa, è stato giudicato, Parce que Madame Bovary trompe son mari, donc pour la morale bourgeoise de l'époque, c'est pas bien. per quella che era la morale borghese dell'epoca, visto che Madame Bovary tradiva suo marito. Le juge demande à Flaubert, à Gustave Flaubert, E il giudice interroga Flaubert e gli chiede: mais qui est cette femme, Madame Bovary, qui trompe tout le temps son mari? chi è questa donna di nome Madame Bovary che tradisce tutto il tempo il marito? Et Flaubert a répondu, c'est moi. E Flaubert ha risposto: sono io. Mais vous connaissez le portrait de Gustave Flaubert, il est très viril. Ma conoscete, avete idea del ritratto di Flaubert, che è molto virile, è un pezzo d'uomo con i baffi? Le personnage central du livre, c'est quand même Nazim Hikmet. C'est sur lui que tourne tout, et donc nous allons conclure notre entretien autour de ce grand poète qu'a été Hikmet, qui n'a pas vu la chute du mur de Berlin. Son cœur aurait sans doute éclaté s'il avait participé, disons, à la télé ou je ne sais pas où, à la vue de l'écroulement du mur de Berlin. Il serait mort de chagrin, écris-tu quelque part dans le livre. Alors parle-nous un peu de Hikmet. On sait
que très tôt, ta thèse universitaire portait justement sur Hikmet, où tu le compares à Aragon. Parlaci un po' di Hikmet, che è il vero personaggio del libro, il quale però non ha potuto vedere con i suoi occhi la caduta del muro di Berlino, e di cui tu addirittura parli nella tua tesi di laurea e lo vai a paragonare a Louis Aragon. Nazım Hikmet est une des grandes figures de la poésie du XXe siècle. Nadim Hikmet è una delle grandi figure della poesia del XX secolo. C'est aussi un grand novateur È pour un la poésie grande turque. innovatore per quella che è la poesia turca, Mais en même temps, c'était un militant ma allo stesso tempo era un qui militante a défendu aussi une cause politique. che ha difeso, che ha sposato anche una causa politica, Et il est toujours resté fidèle à la ligne du Parti communiste. ed è rimasto sempre fedele a quella che era la linea del Partito Comunista. Mais quand il est sorti de la prison et qu'il a été en exil à Moscou, Ma quando è uscito di prigione ed ha trascorso il suo esilio a Mosca en 1951, nel 1951, il a vu de près un peu ce qui se passait. Staline n'était pas encore mort. ha visto quello che succedeva a Mosca ed in Russia, rendendosi conto che Stalin non era un uomo di grande Non era ancora morto, perché è morto nel non era ancora 1953. morto. Et il a été quelque peu déçu. Mais il ne voulait pas le dire comme ça ouvertement. Il était un peu critique vis-à-vis de ce qui se passait. Era critico, era stato anche un po' deluso da quello che aveva visto, ma non voleva ammetterlo e dirlo apertamente. Et quand il y a eu le 20e congrès et le rapport de Khrouchtchev en 1956, E quando c'è stato il 20° congresso nel 1956, il a été à Moscou et il a écrit des poèmes anti-staliniens. è stato a Mosca e ha scritto dei poemi, delle poesie contro lo stesso Stalin, Mais il a toujours cru ma ha sempre creduto au lendemain qui chante. del domani che canta, ha creduto sempre nella rivoluzione. C'est pour cela que j'ai dédié ce roman a Nazım Hikmet, Ed è per questo che ho dedicato questo romanzo a Nazım Hikmet, annonciateur de beaux jours annunciatore dei buoni giorni qui ne sont jamais venus. che non sono mai arrivati. Alors, Toi et Hikmet, c'est quoi cette histoire, puisqu'elle est là dès le début? Tu Hikmet, parlaci di questa storia, visto che è lì dall'inizio. il a eu une vie très romanesque. C'è stata una vita molto rocambolesca, Mais en même temps, c'était un homme sincère ma allo stesso tempo era stato un uomo et sincero même parfois naïf. e genuino, anche ingenuo. Et il a connu les grands événements de son siècle. Ha conosciuto i grandi avvenimenti del suo secolo Et malgré les dures conditions, e malgrado le condizioni difficili il a pu garder son optimisme. ha conservato e ha saputo conservare il suo ottimismo. Et tous ces éléments font que je me suis intéressé à lui E questi elementi messi insieme hanno fatto in modo che io mi interessassi a lui, en tant que grand poète, anche perché è stato un grande poeta, mais aussi en tant que représentant un peu de cette problématique du XXe siècle que fut le communisme. ma anche in qualità di rappresentante di quello che è successo nel XX secolo, e tra cui il comunismo. Est-ce que tu peux imaginer ce qu'il penserait aujourd'hui s'il revenait? Riusciresti ad immaginare quello che potrebbe pensare oggi se
potesse tornare qui. Oui, j'ai essayé souvent d'imaginer. Par exemple, une fois en exil, il a beaucoup voyagé. Sì, ho provato spesso ad immaginare, anche E- perché tante volte in esilio ha provato tante volte a viaggiare. Il allait surtout dans les capitales des pays socialistes de l'époque. Si è recato in visita soprattutto nelle capitali dei paesi sovietici Il aimait beaucoup Prague. e amava particolarmente Praga. Il a écrit de beaux poèmes sur Ha Prague, scritto delle belle poesie su Praga, sur l'architecture baroque de la ville. sull'architettura barocca della città. Mais heureusement qu'il est mort avant le printemps de Prague. Ma sfortunatamente è morto prima En della 68, primavera quand les tanks di Praga. soviétiques sont entrés dans Prague, Nel 1968, quando i carri qu'est-ce qu'il armati aurait comme réaction? Je n'en sais rien, mais ça aurait été un grand chagrin pour lui. Ma sarebbe stato un grande dispiacere per lui. Et il est aussi venu en Italie. Ed è venuto anche in Italia. Il a écrit un beau poème, un peu léger comme ça, sur Rome. Ha scritto una poesia, un poema così leggero anche su Roma. Et ce poème, je le cite de mémoire, commence, ça s'appelle Ma première soirée à Rome. E questa poesia è intitolata La mia prima sera a Roma. Si chiama La mia prima sera a Roma. Et le poème commence par, donc c'est ma première soirée à Rome, E inizia con È la mia prima sera a Roma, où j'ai été obligé d'acheter le premier parapluie de ma vie parce qu'il pleuvait. dove sono stato costretto a comprare il mio primo ombrello nella mia vita perché pioveva. Et ainsi de suite, il parle des fontaines de E Rome. poi passa a parlare delle fontane di Roma. Peut-être une dernière question. Le rapport entre la fiction et la réalité dans ce livre. Tu écris en exergue au livre, tu nous dis un peu le mode d'emploi. Tu nous dis, dans ce roman, hormis Nazim Hikmet et les personnages historiques, tout est fiction. Comment ça se mélange? E parliamo un po' del rapporto tra finzione e realtà, visto che ci dai anche delle istruzioni di uso per leggere i tuoi romanzi. Dici, in questo romanzo, a parte Nazim Hikmet e i personaggi storici, tutto è finzione. Come funziona questo mix? Voilà, d'où la difficulté de manipuler des personnages inventés Da qui la difficoltà di manipolare dei personaggi inventati avec des personnages qui ont une réalité historique. con dei personaggi che hanno un fondamento storico. C'est pour cela que j'ai inventé le personnage du biographe. Ed è per questo che ho inventato il personaggio Nazim del biografo di Nazim Hikmet. Lui, il est fictif, Lui è finzione, mais à travers ce que nous lisons, le véritable personnage du récit, c'est Nazim Hikmet qui, lui, est une réalité. ma attraverso ciò che leggiamo il vero personaggio è Nazim Hikmet, che appunto è realtà. J'ai essayé de faire un roman comme ça, qui allait, disons, qui se balançait entre la fiction et la réalité, parce que on ne peut pas se détacher, quand on parle de Nazim Hikmet, de la réalité du XXe siècle, encore une fois. Ho provato a scrivere un romanzo che è una via di mezzo tra finzione e realtà, perché non è possibile staccarsi da quella che comunque è la realtà del XX secolo. Dans un poème qu'il a écrit dans la prison, E in una poesia che lui ha scritto dalla prigione, il dit qu'il est fier de son siècle, dice di essere fiero del suo secolo, qu'il n'aurait pas envie de vivre ni au XIXe siècle ni au XXIe siècle. che non vorrebbe vivere né al secolo precedente ma nemmeno al XXI. Moi, je me suis posé la même question, E io mi sono fatto la stessa domanda. et notre génération
E la parce que nostra nous avons le même generazione, âge, visto che abbiamo la stessa cher età, Jean, nous sommes à cheval entre les deux siècles. noi siamo a cavallo tra i due secoli. Nous avons connu le XXe siècle, Abbiamo conosciuto il XX la fin du secolo, communisme, la fine del comunismo, mais maintenant nous assistons à la montée du religieux ma adesso assistiamo all'ascesa del religioso et du fanatisme e del fanatismo islamiste. islamista. C'est pas mieux Non è que le meglio. XXe siècle, Non. alors voilà. Il y a aussi le nationalisme. Il y a aussi en Europe surtout les E c'è il nazionalismo, in monte. Europa c'è il populismo che è in crescita. Nous sommes entrés dans un siècle Siamo entrati nouveau in un secolo nuovo qui est aussi violent che è que anche le violento, précédent, allo stesso modo del même s'il precedente, n'y a pas eu de guerre mondiale. anche se non ci sono state touche guerre du bois. mondiali. Tocchiamo ferro. Merci beaucoup, Nedim, pour tout ce que tu nous as dit ce soir. Merci. Merci de votre patience. Bonsoir. Nedim Gürsel. Voilà. Merci à notre ami. Forse a questo punto, come facciamo sempre, possiamo chiedere se c'è qualcuno che vorrebbe fare. Ho lavorato io finora, no? Ora tocca a voi. Forse avete il desiderio di sapere cose che non ha detto Nedim Gürsel e possiamo aprire per qualche minuto un dialogo con la sala. Non so, c'è una domanda? Sì, c'è una domanda qui. Come facciamo? Il microfono? Bonsoir et merci pour être ici. Je parle en français, même si je ne le connais aussi bien, mais je voudrais parler en français. Peux-je faire deux questions? Oui. La première, c'est ça. Je voudrais connaître, monsieur, les mots que vous aimez et que vous aimez écrire. Et les mots. Les mots? Les mots. Les paroles. Oui. Uh-huh. Les mots? Les mots que vous aimez. Ah, Hein? en Ceci turc que vous ou aimez. en français? En français. Ok. Non, vous avez dit que vous écrivez en turc et en français. Et alors, en turc et en français. D'accord. Et les mots que vous n'aimez pas. Les mots que vous n'utilisez pas. Et l'autre question, c'est pour les étudiants qui sont ici. J'ai lu que vous avez fondé le Parlement international des écrivains. Et je voudrais que vous disiez quelque chose à propos de ça, surtout à les étudiants qui sont ici. Merci. Allora, la prima domanda è, visto che scrivi in turco e in francese, quali sono le parole che ami e quelle che non ami? E la seconda domanda, visto che è fondatore del Parlamento degli scrittori europei, Parlamento europeo degli scrittori, di dire qualche parola riguardo a questo. Alors, les mots que j'aime en français, ils sont plusieurs. Le parole che amo in francese sono diverse. Par exemple, j'aime le mot liberté. Ad esempio mi piace la parola libertà. J'aime le mot fleuve. Amo la parola fiume. J'aime le mot ville. Mi piace la parola città. Et les mots que je n'aime pas beaucoup, par exemple, impôt. E le parole che non mi piacciono tanto ci può essere
quella tassa, le tasse. Le mot âme, j'aime pas beaucoup, je ne sais pas pourquoi. E la parola animo? Am? Âme, anima. Ok, anima. Alors, le Parlement international des écrivains a été fondé à Strasbourg. Il Parlamento degli scrittori internazionale degli scrittori è stato fondato a Strasburgo Et j'étais parmi les écrivains fondateurs ed ero tra gli scrittori fondatori parce que à l'époque, nous avions pensé qu'une institution européenne perché all'epoca abbiamo pensato che un'istituzione europea de ce genre aurait une fonction. di questo tipo avrebbe svolto una funzione. Cette initiative a été appuyée par l'Union européenne, E questa iniziativa è stata supportata dall'Unione Europea par la ville de Strasbourg, e dalla stessa città di Strasburgo. et un des projets, à mon avis, qui a réussi, Ed è stato anche uno dei progetti che secondo me è c'était le stato projet des villes refuges pour les écrivains persécutés. un progetto riuscito è stato quello delle città rifugio che hanno ospitato gli scrittori perseguitati. On a essayé de créer des villes refuges pour les écrivains qui avaient des difficultés dans leur pays. Abbiamo provato a mettere su delle città rifugio per gli scrittori che avevano problemi nei loro paesi. A commencer par Strasbourg, mais il y a eu aussi d'autres villes. A cominciare da Strasburgo, ma anche con altre città. Et quand la ville de Strasbourg a changé de maire, E quando il sindaco della città di Strasburgo è cambiato, le projet n'a pas abouti. Donc aujourd'hui, ça ne fonctionne pas. il progetto non è proseguito, non è andato avanti e tuttora non è operativo. Buonasera, io non parlo francese, farò la domanda in italiano. Volevo chiederle, lei che è dovuto fuggire dalla Turchia, nell'Europa attuale, quale trova che sia il paese più lontano da una vera democrazia, a parte la Turchia? Il paese che è? Più lontano da una vera democrazia. Ok. Quand tu as de t'enfuir de la Turquie, quel est le pays européen qui, au présent, est le plus loin de la démocratie? Parmi les membres de l'Union européenne, Oui. les 28 pays, Oui. Le moins démocratique. je dois dire qu'il y a ce qu'on appelle les critères de Copenaghen. Devo chiamare in casa quello che è il criterio di Copenaghen. Ce sont des critères E sono dei Politici. valori politici qu'il faut remplir pour être membre de cette union. che sono dei criteri, dei valori che bisogna soddisfare per essere membri di questa comunità, come la comunità europea. Et en principe, les 28 pays E européens all'inizio i 28 paesi europei s'engagent à respecter ces critères. si impegnano a rispettare questi criteri, questi parametri, Mais depuis quelques années, il y a quelques problèmes ma da qualche anno c'è qualche problema avec certains pays que vous connaissez sans doute. con alcuni paesi che sicuramente conoscete tutti, senza dubbio. Mais je ne voudrais pas juger. Ma io non vorrei giudicare. En tout cas, je peux dire un mot de la France. In ogni caso potrei dire qualcosa sulla Francia. La France m'a accueilli à une époque difficile de ma vie. La Francia mi ha accolto in un periodo difficile della mia vita Et je lui dois ça. e io le accueil. devo questo gesto, le devo questa accoglienza nei miei confronti. Et elle m'a donné la possibilité de m'ouvrir aux autres cultures. E la Francia mi ha offerto la possibilità di aprirmi anche a quelle che sono le altre culture, Et elle ne m'a rien imposé. ma non mi ha mai imposto niente. Peut-être un peu la francophonie. Forse un po' la francofonia.
on me dit maintenant, Adesso mi si dice, si tu avais joué la carte de la francophonie se avessi giocato la carta della francofonia comme tes deux amis, con come i tuoi due amici, Amin Malouf, il est à l'Académie française, come questi tuoi amici, uno di loro è andato all'Accademia Nazionale Francese et comme Tahar Benjeloun, e con Tahar il est Benjeloun à l'Académie Goncourt. è arrivato all'Accademia Goncourt. Et moi, en tant qu'écrivain turcophone, j'écris toujours sans être... Ma io in qualità di scrittore di lingua turca ho sempre scritto in questo modo, ho sempre usato il turco. Buonasera, senta, io le volevo chiedere cosa l'ha spinta a scrivere dal punto di vista di un saggio del profeta dell'Islam Muhammad. Che cosa può ripetere? Cosa ha spinto il signor Gursella a scrivere del profeta dell'Islam Maometto? Lui ha scritto un libro, un saggio su Maometto, mi interessava sapere... Le figlie di Allah. No, un altro libro praticamente sulla figura del profeta nella letteratura. Mohammed dans le... Esattamente, sì, esattamente. Monsieur, Comment tu en es venu à écrire a ce écrit... livre-là? Ah. Avant d'écrire ce livre, qui est une analyse, comme Prima je di l'ai scrivere dit, questo libro, che è de la un'analisi perception du prophète de l'islam en Europe, della percezione del profeta islamico in Europa, j'ai écrit un roman, Les filles d'Allah, ho scritto un romanzo che si intitola Le figlie di Allah, où Mohammed est au centre du récit. dove Mohammed è al centro della storia, del resoconto, Parce que j'ai eu une enfance musulmane. perché io ho avuto una infanzia e un'educazione di stampo musulmano. Mon grand-père maternel, dont je porte le nom, Mio nonno materno, di cui porto il Nedim, nome, était un juriste, era un giurista mais aussi un musulman pieux. e allo stesso tempo un musulmano, un uomo pio, Qui m'amenait à la mosquée che mi tous les portava vendredis, in moschea tutti i venerdì, qui me récitait le Coran. che mi recitava il Corano. Et après, j'ai évolué vers d'autres horizons, j'ai oublié tout ça. Dopodiché mi sono aperto ad altri orizzonti e ho dimenticato tutto quello che c'era stato prima. Une fois atteint la cinquantaine, E una volta arrivato ai 50 anni j'ai voulu un peu renouer avec cette enfance musulmane. ho voluto un po' rinfrescare, rispolverare questa infanzia musulmana, En écrivant Les filles d'Allah. scrivendo Le figlie di Allah. Et j'ai fait pas mal de recherches sur la naissance de l'islam. E ho svolto delle ricerche sulla nascita, su come è nato l'Islam, Sur la vie du prophète, sulla vita del profeta, sur le Coran. sul Corano stesso, Et j'ai été fasciné par le personnage e de sono Mohammed. stato affascinato dal personaggio di Mohammed, di Maometto. Mais quand vous faites d'un prophète un personnage de roman, Ma quando un profeta viene trasformato in un personaggio romanzesco, vous le désacralisez. viene desacralizzato, Et ça ne plaît pas à tout le monde. e questo non piace chiaramente a tutti. Et comme j'avais fait toutes ces recherches pour écrire le roman, E come avevo svolto tutte queste ricerche per scrivere questo romanzo, j'ai voulu continuer un peu sur le même sujet. ho voluto continuare trattando lo stesso soggetto, lo stesso tema, Et essayer de voir comment on a vu ce personnage e di provare a vedere come questo personaggio era visto, qui a une réalité historique visto che ha una realtà storica, à l'étranger, en Occident. come era visto questo personaggio storico in Occidente, quindi in una realtà straniera. Voilà. Alors, toujours en parlant de la Turquie, concernant la difficile situation de la presse actuellement, vous êtes optimiste, je veux dire, arriveront des beaux jours? Vous êtes optimiste?
Concernant la situation de la presse, Je suis optimiste pour la arriveront des condition beaux jours pour les actuelle. journalistes qui sont vraiment répressés actuellement. En Turquie. Oui, c'est ça, concernant la situation de la Turquie actuellement. Pour tout vous dire, je ne suis pas optimiste. A dirla francamente non sono ottimista, Parce que l'état de droit n'existe plus. perché lei ha chiesto se si sente ottimista riguardo a quella che è la situazione attuale in Turchia per quanto riguarda la stampa. Quindi, C'est le règne de l'arbitraire absolu. ma lui ha risposto, Nedim ha risposto che non è affatto ottimista perché è un periodo di caos totale. La justice n'est plus indépendante. La giustizia non è più indipendente Elle est dépendante de M. Erdogan. la giustizia dipende da Erdogan. Et la Turquie évolue vers un régime très autoritaire. In una Turchia che è evoluta, che si è spostata verso un regime molto autoritario. Et dans ces circonstances, E in queste circostanze, malheureusement, il y a des journalistes purtroppo ci sono dei qui sont giornalisti poursuivis. che sono perseguitati. Il y a, par exemple, Kavala, un homme d'affaires qui est en prison Ci sono dei giornalisti che si trovano, ad esempio, pour in avoir, prigione soi-disant, préparé les événements de Gezi. Il y a eu les... Oui. per, Ça con la- c'est encore autre chose. Pour vous dire qu'il y a des gens qui attendent leur acte d'accusation. Ci sono persone che stanno in attesa di ricevere il giudizio di accusa, la Qui n'arrivent condanna. pas. Ils sont en prison. Si trovano imprigionate in attesa di Je vais essere... vous citer le cas de Deniz Yücel, Vi cito il caso di Deniz Yücel, un journaliste turco-allemand. un giornalista turco tedesco. Il était correspondant du journal allemand Die Welt. Era il corrispondente del quotidiano tedesco Die Welt. On l'a arrêté, È stato arrestato, on l'a mis en prison messo in prigione et Erdogan s'en est servi comme otage dans ses pourparlers avec Merkel. e Erdogan se n'è servito come ostaggio per parlare e per trattare con Merkel, con Angela Merkel. Il a été libéré au bout d'un an È stato liberato da un anno, sans avoir vu son acte ma d'accusation. senza aver visto il suo atto di accusa. Au bout d'un an, il ne savait toujours pas de quoi il était accusé. E di conseguenza non sapeva nemmeno di cosa era stato accusato. Il a été libéré, Merkel a envoyé son avion privé, È stato liberato, la Merkel ha inviato il suo jet il est privato, allé en Allemagne maintenant, on n'en parle plus. Mais è tornato in Germania e adesso non se ne parla nemmeno più. qui est responsable de sa détention durant un an? Ma chi è responsabile della sua detenzione per un anno? Il y a des cas de ce genre, Ci très sono fréquents. casi di questo genere e sono molto frequenti. D'accord. Et- Il y a encore beaucoup de chemin à faire. Oui. Ouais, c'est C'è ça. ancora tanta strada da D'accord. fare. J'ai compris, merci. Salve, me la sono scritta sentendo tutto quello che hai detto finora. Ero curioso di sapere come voi turchi vedete Ankara-Istanbul e Istanbul-Ankara, visto che Ankara è nota per il suo potere religioso, Istanbul è più una porta verso l'Europa, quindi come viene visto in Turchia questo confronto tra le due grandi città? Comment les Turcs voient Ankara et Istanbul? Vu que Ankara è il centro religioso, giusto? Il centro religioso Ankara, mi sembra che ha detto. Dovrebbe essere. Ankara devrait être le centre religieux della Turchia e Istanbul è il vero centro del potere. È più una porta verso l'Europa, quindi e diciamo le Istanbul- due anime della Turchia, quella più forse Pendant religiosa. Istanbul è la porte
vers l'Europe, la ville la plus ouverte. Oui, il faut dire que Ankara est la capitale politique. Ankara è comunque la capitale politica della Turchia. Quand Atatürk a fondé la République E quando Ataturk ha fondato la Repubblica en Turca 1923, nel 1923, il a choisi exprès cette petite ville d'Anatolie centrale ha scelto apposta questa città dell'Anatolia centrale pour en faire une capitale moderne, per farne una capitale moderna, tandis qu'Istanbul a été la capitale de deux grands empires, visto che Istanbul era comunque stata la capitale di due grandi imperi, Byzance d'abord et puis l'Empire ottoman di après. Bisanzio e più tardi dell'impero ottomano. Donc une ville très cosmopolite. Una città molto cosmopolita. Aujourd'hui, Ankara est une ville de 4 ou 5 millions. Oggi Ankara conta 4-5 milioni di abitanti. C'est une ville moderne, mais Ankara n'est pas le centre religieux. È una città moderna, è una città grande, ma in realtà non è il centro religioso. Le centre religieux de la Turquie, c'est la ville de Konya, Il vero centro religioso è la città C'est un turca peu- di Konya plus au sud d'Ankara, e si trova più a sud di où il y a Ankara, une très grande majorité dove d'islamistes de toutes sortes. vi è una grande maggioranza di islamisti di vario orientamento. Et Istanbul représente évidemment encore une ville, une mégapole cosmopolite. Mentre Istanbul rappresenta ancora una megalopoli cosmopolita. Et Istanbul est une belle ville, le site est beau. Istanbul è una bella città, è Il y a bella le- da le vedere, un bel Bosforo. posto, c'è il Bosforo, Les deux mers, i due mari, tous ces monuments byzantins, i monumenti ottomans, bizantini, une ottomani, vieille ville impériale. una vecchia città imperiale. Ankara est une ville moderne. Ankara è una città moderna. C'est pour cela qu'un poète, Yahya Kemal, Ed è per questo che un poeta, Yahya Kemal, qui était le chantre d'Istanbul, che era il cantore di Istanbul, et quand il a été député à l'époque kémaliste, quando è stato deputato all'epoca di Kemal, il était obligé de faire quelques séjours à Ankara parce qu'il était membre du Parlement. era obbligato a recarsi ad Ankara perché era membro del Parlamento. Alors on lui a demandé qu'est-ce que vous aimez le plus à Ankara. E gli è stato chiesto in quell'occasione che cosa amasse di più di Ankara. Il a répondu le retour à Istanbul. E lui ha risposto il ritorno ad Istanbul. Chiudo. Un'altra considerazione. La solita cattiveria verso i turchi. Perché non si può mai parlare di Armenia e Kurdistan con i turchi? Pourquoi on peut jamais parler de Arménie et de Kurdistan avec les Turcs? On parle. Sì, se ne Le parla. problème kurde est un problème très important de la Turquie d'aujourd'hui. Il problema del Kurdistan Qu'il è un faut problema résoudre. molto serio della Turchia odierna. C'est une population qui n'a pas tous les droits. È una popolazione a cui non sono stati riconosciuti tutti i diritti, Mais il y a un parti politique qui ma c'è un existe partito politico che et esiste qui existe au Parlement, e che esiste dentro al Parlamento, mais le dirigeant est en prison. ma il dirigente, il capo del partito attualmente in Il y a un prigione. problème. Avec le problème arménien, c'est une question plus de mémoire, pas de Per politique quanto actuelle. riguarda l'Armenia è più un problema di memoria che un problema politico vero La e proprio Turquie attuale. ne reconnaît pas le génocide. La Turchia non riconosce il genocidio, Moi, je pense qu'elle doit faire un travail de mémoire pour reconnaître cette tragédie. ma per me dovrebbe fare un lavoro di memoria per riconoscere quello che è stato fatto. Les nationalistes turcs n'aiment pas qu'on parle de ces problèmes. Vous I avez raison. nazionalisti turchi
come hai giustamente detto, non amano affatto che si tiri fuori questo problema. Mais il y a encore une marge de manœuvre. On parle de ces questions en Turquie. Il y a un débat. C'è un dibattito perché esiste ancora un margine di manovra, Même si cela pose un problème. anche se ciò rappresenta comunque un problema. Penso che questa è stata l'ultima domanda. Grazie ancora di essere venuti, grazie ancora a Nedim e ci vediamo domani. Domani saremo qui con un grande poeta del Cile, anche membro del Partito Comunista, come vedremo, e dunque sarà una bellissima serata intorno a questo poeta. Buonasera.